Book two Sei Leggere e scrivere Leggere e scrivere Io leggo Io leggo Io leggo una lettera Io leggo una lettera Io leggo una parola Io leggo una parola Io leggo una frase Io leggo una lettera Io leggo un libro Io leggo un libro Io leggo Io leggo Tu leggi Lui legge Lui legge Io scrivo Io scrivo Io scrivo Io scrivo una lettera Io scrivo una lettera Io scrivo una parola Io scrivo una parola Io scrivo una frase Io scrivo una frase Io scrivo una lettera. Io scrivo un libro. Io scrivo. Io scrivo. Tu scrivi. Tu scrivi. Lui scrive. Lui scrive.